Non ci sono solo le grandi navi ad inquinare la laguna di Venezia, barche, barchini, mototopi, vaporetti, taxi, piccoli yacht e perfino i kayak, da quando è di nuovo possibile, affollano i canali del centro storico talvolta fino all'inverosimile. Ed ora il Comune di Venezia è corso ai ripari con una ordinanza appena entrata in vigore che per 60 giorni stabilisce misure più restrittive per la circolazione dei natanti a motore e in particolare per i taxi e per le barche a noleggio. Targhe alterne in Rio Novo dal Ponte della Cereria al Rio di Ca' Foscari e nel Rio di Ca' Foscari, in sostanza tutta la zona d'accesso alla città, che è paragonabile a una sorta di tangenziale ed è vittima di un traffico asfissiante che aumenta anche lo storico problema del moto ondoso. Su una vasta area di viabilità acquea, che comprende anche l'accesso al Canal Grande, divieto di sorpasso, di avvisatori acustici, salvo emergenze, rispetto delle distanze di sicurezza fino ai 15 metri, soprattutto per i vaporetti che si susseguono uno dopo l'altro e stazionano vicinissimi alle darsene d'approdo. Divieto di transito a vuoto per tutte le barche adibite al trasporto merci, con l'istituzione del senso unico di marcia dalle 4 alle 12 in alcuni rii della città, orario in cui è anche istituito un divieto di transito per chi trasporta merci in conto proprio. Il regime di targhe alterne riguarda invece, sempre dalle 4 alle 12, le barche senza passeggeri a bordo o anche in servizio di taxi o noleggio fuori turno. Potranno circolare anche senza passeggeri i taxi in turno presso le stazioni di Ferrovia, Piazzale Roma, Casinò, Rialto Cerva, Rialto Riva del Carbon, San Marco Molo, fatto salvo l'imbarco di passeggeri che dovrà essere dimostrato con la chiamata. Insomma, una stretta che per 2 mesi, in via sperimentale, imporrà a taxi e barche da lavoro un bel po' di restrizioni e li sottoporrà a maggiori controlli. La polizia locale ha già sanzionato 2 imbarcazioni nel primo giorno di entrata in vigore dell'ordinanza. La multa è piuttosto cara e ammonta a 150 euro per il conducente del natante.